Excavator Max This is a playground And this is Excavator Max Oh, il parco giochi Ed ecco Max L'escavatore giallo Max, are you bowling with blocks? Che stai facendo, Max? Giochi a bowling lanciando quei due blocchi Sei davvero divertente You need to knock the skittles over with a bowling ball Did you know that? Devi procurarti una palla da bowling E allora andiamo a cercarla Look, there are some new pictures on the carousel Max, falla girare per favore Per trovare una palla con l'immagine di un insetto Hai un'idea? Hai preso quella giusta, Max? Ci serve una palla con l'immagine di un insetto Vediamo Let's see, where is the insect? Eccola qui Eccola qui Si tratta di una farfalla Here it is It's a butterfly Thank you, Max Thank you, Max Grazie, Max What are you doing? Ma che stai facendo? Hoppa! Hai colpito il bersaglio, evviva! Tutti i birilli sono caduti Sei stato bravo, Max E adesso vediamo le immagini insieme Una farfalla Una formica Una libellula Un bruco Una coccinella E di nuovo la farfalla Grande! Ora falla girare più velocemente Farfalla Formica Libellula Bruco A ladybird Cocinella A butterfly Farfalla Max, let's spin it even faster! Max, ancora più veloce Farfalla A butterfly Formica An ant Libellula A dragonfly Bruco Caterpillar Cocinella A ladybird E farfalla A butterfly A butterfly Grazie Max Thanks Max A presto See you next time Ciao Ciao